Che razzo di sfortuna, ci hanno letteralmente fregato la partita con i fedenti. Ah, Santrino immazzolatore. Sguardi glaciale e occhio di velluto. Ma stupido come una bezzia. Uè, attento, razzo della fossa, che io ti mangio il fegato. Sì, ma intanto hai mangiato il cipollo, marrono che... Io ti rompo in due. Prego, Santrino immazzolatore, ha detto per te. Addosso voi! Via, via, fiamo i stessi di orazzi e curiazzi. Prima ci fiffriamo gli avversari e poi li scronchiamo. Via, via. Lo copito in Viena. Runga potenza.